Grazie Buono! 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 Dai! Come vede questa squadra? Poco grindosi Gli altri vogliono arrivare prima sulla palla Deve essere più reattivi Stiamo a casa? Dobbiamo vincere, il suo risultato vogliamo Lei ci tiene più di ogni altra partita a vincere? Bravo! Contro Marco L'odio Un nemico Un nemico che è voluto essere un nemico Per colpa sua Deve essere abbattuta adesso Ho saputo uno scopo riguardante Marco, però ne parliamo più quando è ufficiale Sarà felice quando sarà questa cosa Addirittura Non è ancora ufficiosa Cambia, cambia Cambia Michele Ma tu non ti fai la paniglia? Non ti fai la paniglia Vergoglio Noi ci fai la panchina Dai, ora fanno via il gol Eeeeeee Ah, fai Ma si può piacere Dove sott'ecosce Dove sott'ecosce? L'abbiamo ripreso, scusi Eh no, ho dimenticato di riprendere Ho dimenticato Dove sott'ecosce? Ho dimenticato di riprendere Ma hai vergoglie Se lo accosti, bambina Il nostro vecchio Lacca Lo dimenticato Allora Carbono Cali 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 Cali